Ciao a tutti ragazzi, rieccomi qua, sono Megaticker. Come vedete qua davanti a me ho un bel DualSense, un bello stand di supporto, un caricatore multi USB e poi c'è qualcos'altro dietro il controller. Ebbene sì ragazzi, molti mi hanno segnalato che secondo loro dopo l'ultimo aggiornamento firmware della PlayStation 5 il controller DualSense ha perso capacità di batteria. Io sinceramente in questo periodo non sto giocando tantissimo e non in modo continuativo, sono più i test che faccio per il canale e tutto quanto, quindi non mi sono reso conto se effettivamente ci sia stato questo calo di durata della batteria. Ad ogni modo niente paura, se volete l'Adobe ci viene in soccorso e ha messo in produzione questa batteria da aggiungere semplicemente alla nostra presa USB Type-C e che si posiziona qua sotto al controller. Andiamo un attimo a spacchettarla insieme in modo da vedere le dimensioni e il contenuto della confezione. Contenuto che si riduce giustamente all'oggetto stesso, che adesso poi andremo a vedere, a questo che conteneva il mio cavo USB Type-C e un bel cavo appunto tipo C per ricaricare batteria e controller. Eccolo qua l'oggetto in questione, come vedete è una batteria sagomata in modo da andare ad agganciarsi direttamente al nostro controller, tastino qua davanti che segnala lo stato della batteria che in questo momento come vedete è a metà vita, posizionamento che sembra ballerino e lo è di fatto se non si va a togliere questa pellicola che ovviamente nasconde un adesivo per poter far sì che il nostro accessorio resti bello attaccato al controller. Io in questo momento non lo tolgo perché non voglio metterlo in maniera fissa sui miei controller su cui poi dovrò andare a fare delle modifiche importanti. Anzi, segnalo a tutti, accendete la campanellina, registratevi al canale perché presto vi porterò cose assolutamente interessanti, air trigger, kit remap dell'Extreme Rate, insomma più ne ha più ne metta, o anche il tear down stesso della IM controller. Ma torniamo un attimo a noi, in realtà il nostro video sarà brevissimo. Quello che vi posso dire è che il peso si aumenta abbastanza considerevolmente, quindi comunque un aspetto da tenere presente, però è il prezzo che si paga per avere un'autonomia maggiore. Andiamo un attimo a sganciare il nostro oggettino, cerchiamo di mettere a fuoco qua i dati della nostra batteria e se la vista non mi inganna direi che la batteria ha una capacità di 1500 mAh, ossia la stessa identica capacità della nostra batteria interna del DualSense. Di fatto quindi dovrebbe assolutamente raddoppiare la durata della nostra batteria. Ovviamente una volta inserito potremo comunque andare a caricarlo durante il game e vedete qua che c'è il segnalatore LED che ci dice sto caricando e nel qual tempo vi sto fornendo batteria al vostro controller. Come vi dicevo il peso aumenta, l'ergonomia ne risente leggermente, nel senso che queste dita potrebbero andare un pochettino in interferenza, soprattutto in realtà sui movimenti. Mentre prendete saldo, vedete io ho adesso fisso il controller, non tocco assolutamente, ma al minimo spostamento durante il gioco, adesso ci vorrebbe una telecamera dietro, in qualche modo le dita vanno un po' a cozzare qua sopra. Ad ogni modo non è una cosa deficitaria, vi assicuro che durante il gioco non dà più di tanto fastidio. Io mi concentrerei più sul discorso del peso. Se siete persone che reputano già pesante il DualSense, allora in quel caso non andate ad aggiungere una batteria che lo renda ancora più pesante. Se invece non vi sembra, avete dei polsi da mastino e comunque non vi sembra pesante, andate ad aggiungere questa batteria che adesso vado a prendere un bilancino, lo pesiamo insieme e passiamo alle conclusioni del video. E rieccoci qua ragazzi, bilancino a portata di mano, vado a pesare, a fare la pesa e vedo che la batteria pesa 50 grammi. Per curiosità andiamo a pesare il nostro DualSense, 286 grammi, fate voi i conti, si arriva a 336 grammi. Un peso sicuramente importante, però ripeto, è il prezzo da pagare per avere un'autonomia maggiore. Quindi ragazzi siamo alle conclusioni di questo video, fate come sempre le vostre dovute considerazioni. A me interessa farvi vedere l'oggetto, farvi scoprire se non lo conoscete già questo oggetto messo in commercio dalla Adobe. Fatemi sapere nei commenti se qualcuno di voi già lo usa, se avete
intenzione di comprarlo e quando lo comprerete, se lo comprerete, come vi ci troverete. Vi ricordo infine, registratevi al canale, lasciate like se vi è piaciuto il video, andate in descrizione a vedere i link che vi fornisco sempre, sia degli oggetti che recensisco e che reputo buoni e quindi vi consiglio, sia della mia attrezzatura, di tutto quello che vorrei, e dove poi troverete il link generico di Amazon attraverso il quale, se farete degli acquisti, aiuterete il mio canale a crescere e ovviamente a portare contenuti interessanti sempre nuovi a voi. Codice creatore Megaticker se giocate a Fortnite, se shoppate o se comunque giocate a tutti quei giochi che permettono il suo inserimento, anche quello è un modo per aiutarmi. Per questo video è veramente tutto ragazzi, ci vediamo alla prossima con Megaticker e ciao!